Copro 100 Carta Ti basta? Cisca Con 5 si resta Non le minga il caso, è il culo Lascia il banco io Banco di 200 Mezzo banco Miserabili, qua il banco intero a me Ma vai Coprire i 200 Gioco sulla parola Coprire, coprire Non è mica per seduce È la regola Vigliacchi, gente nata con tre chiappe Ho diritto al credito, no? Hai diritto a ritirarti, hai la scalogna a favore Mollala lì Vi faccio vedere io come inchiodo Scalogna vaca Vai, vai, che t'aspettiamo La scalogna così non può mica durare tutta la notte Non può Che a far sovedarmi a sti morti le fame A me coprire Adesso in ergo, guarda Qua che ora c'è È l'una e tutto va bene Cori, curi, non sta a contarmi a me Ven qua, natura perdente Che ti vinsi solo con me Basta, sì, t'avà Uè, fioi Vinco o perdo Alle quattro me ne devo andare C'ho il treno di Bellinzone Grazie, sei più di un'ora Io alle tre, come al solito Mi diavacca da retta, fatti prudente Primo visto lo spray a fico Lei in giro con la squadra Ma che cosa c'entro io con lo spray a fico? Questa è il king che arriva E ora vediamo chi me li prende Hai voglia di fare scalini stanotte Banco di 100 Copro io Carta Sette Banco di 200 Carta Carta Uno Adesso Grazie E adesso Mi pagate il tavolo Perché questo è un locale La cagnotta Signore La cagnotta Più il supplemento Per la saletta Anche il supplemento 10 Cosa c'entra la cagnotta Sono 70 di rette signori Coprite, coprite Il piatto piange È la regola La tassa È dovuta Sarà È una regola balurda No vabbè Tanto torno indietro Ecco qua Però è il tono Che mi dà fastidio Sì, ciappa Io pago la cagnotta E vado, eh Ma sì, vai, vai Ci avrò un pantalone in prova, vai Vabbè, continuiamo, eh Quel salto dell'ostrega Ma che diritto ha di andare via Con i miei soldi C'è il diritto del cuore E quello del cu E lui il vada via al cu È il saver Dai, dai Dà le carte, camola 400 di banco Chi copre? Copro per 70 Io no Ci sono ancora 330 a disposizione Con lo sversi no Stanotte la sfortuna L'ho assegnato Lo seguo come una puzza Lo segue Allora il banco scende a 70 Scia-la Scia-la Carta Sto Nove Credevate di segnarmi a giocare Voi altri gente di campagna Paiuk, ma il gunite Io a Londra ho sbolezato dei lord Sì, quando pulivi i cessi al grandotel di Londra Sì, come adesso pulirò le vostre tasche Merdosi Esco di 140 Coperto Carta Ecco qua la serie Che roba Nove Lei al tavolo non ci sa stare Copro io, dai Io se vuol saperlo Ho giocato con Edoardo VII Quando era ancora principe di Galles E posso dirle che Otto Poi ad una fortuna La fortuna le donne E viene da me perché ci piace sedere sul duro Capirai, ce la duro solo lui Banco di 50 Coperto Otto Cento di banco Col tavolo Venti Dieci Posso giocare sulla parola Servo, eh Sto Sette Ecco, c'ho il sei Posso giocare sulla parola Ma la ferra di Balva Basta Il mio padre non capisca Non avrete che farlo qui Basta Andate fuori Via tutti Sette tutti Sette tutti dei vari Via Fuori dalle valle Tutti Al metro Non si gioca più Arri ai monti State qui E il paio che si muove Il Venezia ha già i numeri Ma che c'è lo mandato Ma Ma Internet Ti voglio dare Per sposo Un bel fascista Un bel fascista Si lo voglio si Perché tutte le noti Sette In ordine sparso Avanti Ehi gente Qui le carte Cosa mi date di questa roba di gran lusso Oh io non me ne faccio niente Con il rottore a ghiaccio Oh eh ma è Castorino Dico l'ho pagato un occhio L'ho pagato Guarda qua Ti do duecento Pi d'occhio Se proprio ti vuoi mangiare il corredo Gisenci in quanto No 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 Crescere Crescere Coraggio Crescere Ma stiamo adorando Eh no eh adesso state qua Adesso dovete stare a giocare Trecento Trecento E il gioco è un vizio E per i vizi come per i figli Si fa qualunque cosa Eh Gli sta bene Li vale? Eh li vale si che li vale Eh Sembra tagliato su misura Proprio dal Miria Vacca Sembra un signore eh Eh si Con questo ci posso andare anche a Milano Ma certo Dai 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 fai le carte Oh a chi tocca il banco Cento il banco Otto Otto Nove Oh bel colpo Duecento Sto Sette Ma basta Lei come bastunavo anche il caga Perché basta Stasera son martello e batto Giusto Ehi attenti saluto riposo Ehi Giocatori di briscola Adesso vi portano tutti i denti E perché cosa succede? Ho visto la Giustangir Guardie Carissimi binieri Giangusti voi Ho già avuto la diffida Presto presto Tutti a letto nelle camere Ma chi vuoi che ci creda Non importa che ci credi dell'alberto Non importa che ci credano Basta che non ci sia fragranza Camula Dammi una mano che con la gamba si furina Ciao dai Ecco bro Svelti svelti sono tutte libere 17 18 e 19 Questo ci fa pagare anche le camere Non accendere Non accendere Non accendere Voi al 16 Andate al 16 Brutte pervertite Addosso Mamma donna signora Dai scappi Capo questo Dai Mettetelo Mettetelo là Al moretto Sotto il lampione Questo fedoso Farà putto E' bezzioso Viene qua Viene Viene Scoprelo bene Ecco Non te l'ha detto la mamma Che è culetta sempre solo per fare la pupù Io sono dietro Stavo solo andando Passo il tratto L'avete fra inteso Stavo andando Mormorando Sì Mormorare E quel laccio De generato Chi era con te Chi era Ma era uno che passava via Era uno che passava E tu l'hai presa a volo Siete pronti? Benissimo Non te preoccupare E' una semplicissima Dipendestazione No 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 Ma se lo stiamo facendo per il tuo bene No No E ora via Fila Via De corsa Via Che non c'è tornare più All'uino Qui si fa tutto davanti Niente di dietro Avanti ragazzi La ramazza continua E marcia Perché chi non marcia Marcisce Avanti Che figlio vi voglio dare Che sposo un bel fascista Un bel fascista Rompi i bali di uno spray a fico Tutto sto casino Solo per un finocchio Ma chi l'era quel tipo? Non lo so Mai visto Deve essere un culo in transito Un svizzero Che roba